Seconda sconfitta stagionale per il Corato, che cade inaspettatamente sul campo della matricola San Marco in terra foggiana. I padroni di casa, con una prestazione tutto cuore, conquistano i primi tre punti della stagione a discapito della corazzata di mister Di Domenico. Sostanziale equilibrio nella prima frazione, nella parte iniziale meglio i padroni di casa con la conclusione di Quitadamo parata in due tempi da Dario. Poi è il Corato a farsi vivo dalle parti di Ruznic con il tiro di Quacquarelli salvato da un difensore di casa quasi sulla linea e la conclusione di De Vivo che non c'entra lo specchio della porta. Poi tanta noia e pochissime emozioni sino all'intervallo con le squadre che vanno a riposo sullo 0-0. Nella ripresa il Corato ha subito una grande chance con un bolide dalla destra di De Vivo che chiama Ruznic al colpo di reni. Poi quaresimale dall'altro lato protesta per un presunto fallo di mano in aria e poi calcia trovando la risposta di Addario che blocca in sicurezza. Il Corato sembra poter far suo il match e il neo entrato Turai ha sui piedi la palla del vantaggio ma il suo sinistro viene deviato magistralmente in angolo da Ruznic. Al 72esimo è però vantaggio dei padroni di casa. Lancio dalle retrovie di Augelli e colpo di testa di Grasso che anticipa l'uscita avventata di Addario e deposita in rete il gol decisivo della sfida. Nel finale c'è l'assedio del Corato alla ricerca disperata del pari ma il colpo di testa di Dibari sbatte sulla traversa e la conclusione volante di Camasta che centra il palo. Finisce con la festa del San Marco per la prima storica vittoria nel campionato di eccellenza. Il Corato si lecca le ferite in attesa di potersi riscattare domenica contro la Fortis Altamura.